L'ogudoro L'ogudoresa, aulica cultura Chi vreme prongessi l'idea anima Si bide esso, sola va la lacrima Chi ve la tendisi alla cappianura In corso il brinco del valura Chi vive a temperatura più marina E meno male che la lasso a piano a piano Si nono, che vieni scuro da san lontano Chi spiga gli abbandona su rano O draino gli baciato al riposo Dai monte salai per un coso E spettacolo manno su manzano Quando essi sole vildonoso Mi l'abbaido E su oro giotto in mano E si vascino esprimi saurora A te retanto Escando qua la sora Coro osardo sacca l'ora E aera al denaro viene a cara De bene prima non se esavara E prolifica, produevi l'ora Da sul lerno e comina salvasata Da sul manto delattata E l'imbara si spruttetta E fin tesa bruzzata Da sul vento e dopo mente carignata Terra mia S'è il sabio bramata Dai un estu massaggio Ti lascia scarugnare E li verrà il frutto A sincronizzare Come un tema maoma E a calada Suffri Chi aveva abbandonata E mi vede Sarai che dorrare Che di giù Ed imprimiva in su oro Terra mia apprezzata Terra mia apprezzata